a natale quest'anno a natale voglio fare una magia tutta mia ogni pallina sull'albero diventi una casetta per chi non ce l'ha che ogni fiocco di neve che scende si trasforme in un biglietto da 10 euro e nessuno resterà senza niente che ogni luce che si accende sia un lume di sé speranza per chi l'ha persa e per chi l'aspetta con tanta importanza ma soprattutto alla nascita del bambinello porti via il virus e ogni fardello e come per magia le stelle formino un grande girotondo intorno al mondo è natale ed è bello comunque cantare tante canzoni sonetti e serenità pace amore e felicità per quest'anno particolare chiusi in casa ad aspettare di poterci riabbracciare mascherine, gelle e protezioni allontanando tutte le popolazioni con il cuore saremo vicini grandi, nonni e piccini la pandemia dobbiamo allontanare con il distanziamento non dobbiamo sgarzare con l'aiuto di Gesù non si chiuderà mai più il rosso sarà solo per Natale senza pensare al blocco regionale ai cercatori del tempo in maniera virtuale auguriamo buon Natale l'albero di Natale magica è la notte di Natale felicità e malinconia si abbracciano ci illuminano in quell'albero pieno di palline colorate piene di lucetti intermittenti che accendono e spengono ricordi illuminano i vuoti illuminano le assenze Natale le strade illuminate ci regalano la magia del Natale nel mio cuore un desiderio vorrei che il Natale arrivasse sul serio per regalare parole gentili amore bondà e riembissi i cuori di felicità ogni giorno arriva Natale sogno atmosfere del nord neve Dickens campanelle abiti piocchi dorati ma arriva Natale un presepe la carta roccia stelle pastori pecore lucine arriva Natale arriva ogni giorno con la poesia di madre Teresa è un sorriso una mano che aiuta la disponibilità all'ascolto la ricerca di giustizia la speranza per i disperati l'umiltà sorridente arriva Natale Natale e aspetto qualcuno che arriva Natale per donare ogni giorno per questo Natale non desidero regali non desidero cose grandi ho però due sogni per tutti noi avere braccia grandi per poter abbracciare tutti quanti quell'abbraccio che ci manca da molto tempo troppo tempo e vedere nelle persone i sorrisi che non vedo più da molto tempo vedere il viso sorridente vedere le persone davvero felici questo è il Natale il Natale non sono le cose esteriori ma sono veramente i sentimenti profondi dicendo questo auguro a tutto il gruppo un buon e sereno Natale abbracciandovi tutti non ho voglia di tuffarmi in un gomitolo di strade ho tanta stanchezza sulle spalle lasciatemi così come una cosa posata in un angolo e dimenticata qui non si sente altro che il caldo buono sto con le quattro caprioli di fumo del focolare compagnendiamo non si sente altro che la tua scelta è un'altra cosa non si sente altro che la tua scelta è un'altra cosa Grazie. Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale ragazzi, mi voglio bene! Buon Natale arriverà, tu ti prenderà, oggi arriva il buon Gesù, la neve che viene giù. Guarda che bello, Maria si è lanciata, bravi amici! Bene, bene, mi è piaciuto! Bellissime queste poesie che avete scelto, che avete trovato! È stato molto bello, mi è piaciuto. Voi è piaciuto? Sì, sì! Anche l'idea di avere qualcosa di rosso? Sì, sì! Eh dai, noi abbiamo sempre tutte queste cose grigio e nere, no? Davvero! Eh dai, insomma, un po' di rosso ci vuole di tanto, un po' di vino! Buon Natale!